oggi vi farò vedere come poter togliere questa opacità dai fanali vedete questo è già stato pulito e va molto meglio ci vediamo subito dopo la nostra fantastica sigla con questo soluzione fantastico cosa ci occorrerà per pulire i fanali dei dischi quelli per struccanti per togliere il trucco un dentifricio qualsiasi marca va bene e una spugna grazie a tutti dell'operazione se si sono pacizzati anche all'interno andrebbe ripetuta anche all'interno però come potete vedere il risultato è già ottimo ma passata con acqua pulita e il risultato è tangibile adesso se potete ripetere l'operazione smontando il faro e pulendolo all'interno così avrete risparmiato tanti bei soldini e soprattutto sarà molto più sicuro per voi camminare di sera visto che le luci ci vedranno meglio se vi è piaciuto questo video lasciateci un like iscrivetevi al canale youtube di vino divino e ci vediamo alla prossima puntata ciao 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 ciao